Baobab numero 13. I primi giorni del 1984. Tra l'editore Ivano Burani e il direttore Adriano Spatola. Prego, Adriano, secondo me, secondo noi, il problema di questo numero è la parola. non della parola oggetto o della parola soggetto, non dell'io, insomma. Vorrei citare Mallarmé. Mallarmé è un testo che si affaccia dietro ogni testo di questi poeti, di questo numero 13 di Baobab. Allora vuol dire che rincominciamo con l'ermetismo. In Baobab l'ermetismo è un po' tecnico, un po' sonoro e anche un po' sintattico, grammaticale, tecnologico. Beh, questo sarebbe il neoplatonico per te? Molto neoplatonico, con molto Heidegger, con molta felicità mitica e con molta parola perduta. Tu parli con un tono molto alterato. Perché? Fingo di essere un poeta che non conosce più i suoi modelli. Ma Baobab crea questa confusione. La confusione è metafisica, la confusione è metafisica. La confusione, tu non puoi capire cos'è la confusione metafisica. Sì, però questi poeti parlano solo di se stessi e del loro linguaggio. Sono per me degli alfabetari, alfabetizzano, non fanno altro che usare l'alfabeto. E la voce? La voce, in fondo è un mito la voce. In fondo la voce è l'alfabeto messo per la voce. Stare mesto in ammesti stare, a mala ora, a vila ora, pro nobis. Stare rado a Starrad, stern schloss, o a Petrin, Petrin. Stare a star omniesto namesti, ma mesti, ma mesti. Alla malora di novo omniesto, di welni ter, tr, ter, terni ter, eterna mala strada estrana, irada a Petrina, Shmikov, Chov. Al di là del Mosta, al di là della Bilà, al di là di Leviltava, ter, terza, terza scupina, cupida, supina e mesta. Ava clava in mala strana in welni tr, ud voico cec, na bella ora a Iosafov, in Vaclav most in Nerudova, a mala stretta, a mala trava, in me la strada mesta tragica pragica praga. Tocca il matto a tocca al matto, il matto di tocca al matto, toccalo sì che porta bene, to quel matto calmat, to tiè. Prendi il matto che a toccarlo porta bene. Tocca lui, tocca al matto, no, tocca al muto. Reca il muto a tocca al matto, reca il muto di reca al muto, che reca bene se lo tocca, tocca lui. L'ho calmato, tocca al matto, matto, tocca al matto muto, tocca al matto ricalmato, reca il matto a reca al muto. Veridica derelizione vincat, vir, vindica de todo spaesando. Terremotula fremens, verbigerante oracolo, che non trema rotula, che non verba proverbia emittens.
Exulta, esalta dunque, esulta di verbena sperrima aspersa, l'essudazio comparata eccelsa, sublimata in circostanza, e precipita in sua esultanza vera, negritudine di materia, decomposta nigra ac vera, interposta mater et filia exulta, esulta dunque, essultima in ultra sostanza consalutata, vindice. Nel pensare l'impensabile, disconcetto, di riottosa, intestardita, smateriale volontà, vorrei l'emerito scranno affatturato, nell'urlo e nello stupro, nell'involucro sonoro. Scannarti testuggine certa, deformata in cetra, tragica ti muovi, lenta, testarda, nell'involucro coriaceo di salpetra marina, corroso. Tra i fili secchi di sacco di iuta, in filigrana ti scorgo, termite silenziosa. Dorifora indorata ti muovi, sulla frangia che bruca. Bruciarti nella notte come lepre sbalzata gesticola, tra sale di febbre ardente, bruciarti vorrei nell'involucro sonoro. Nata da un albero magico, mia madre stava male, io fui ramo, salvato e benedetto. 700 dame celesti non bastano alla mia destra. Nave di fiamma piccola scendeva. Nessuna lingua umana mi darà ragione. Sono come sono, senza sottane d'oro, né bianche che sollevi il vento, ma appoggio il mento e gli occhi su un momento. Cresima sacra, mia futura, né sole né luce, solo momenti di magica andatura, il passo di danza, la statua, la piega di veste, di una sarta, moglie della sua bravura. Identificazioni, vino rosso, voglio per te provare, sughero dolce che non ho scordato, tieni un tiro della tua voce, segna l'orizzonte, uno qualsiasi, violino stringi come una mano. Come sei bella, sembri una montagna, differenza che si eleva sopra di me. Il tuo ritmo è sapore rosso, sapore blu, tutto ti appartiene, nessuno, io non ti appartengo. Piedi, i miei piedi nati per sognare, sentono ora che la terra non suona, non può suonare, ma tra mille alberi costruiranno una volta fronte magnifica e profonda. Resisti, resisti alla dolce pressione, sulle tue tempie le cose fioriscono. Un idealismo pensiero che mi delizia, alla mia donna ideale, sogna su tutte le pene delle altre donne. Non sarà la cerniera dei corpi, la parola, ma lingua di rosa come meteora venuta. La voce muta vale più di mille grida intorno al cerchio della rondine. La mania della forma è deleteria, come una macchia sopra una nuvola. Una bocca rosa può deglutire queste parole in un sorriso. Non bruciare, non aspettare. La pace che luccica sulle vallate è grande come il firmamento. Le lupe e gli animali terrestri sono tutti piccoli. La mia anima, intanto, era qui senza pensieri. Dove tu la volevi, riposavo vicino alla tua spalla. Di pomeriggio lo sento pure che il sole fa luce. Di passaggio, di nascosto, che fa luce, e mi riporto con me per digiunare gli occhi, per le scale, per le strade, poi divento normale, dirai, sottile, netta e bianca, non spessa, carne, cotta, indovini. La rosa è la viola odorosa, non badate se sono nervosa, la cosa non bada alla cosa, così non son nulla, scusate. Io me di terra, di luna all'interno, è la siepe nel parco, è il gelsomino,
il sandalo al piede, il piede nel sandalo, al di sopra dei fiori il profumo prismatico, il falco che vola nel cielo e i suoi cerchi, e birra nel boccale, e vino nella coppa, la pietra nella strada, e la zolla nel campo, quasi l'autunno in volo e questa foresta, e l'acqua nell'acqua, la nuvola e il cielo, e quasi la noia gemella, la strada in città, e l'uno nell'altro, e il caldo nel caldo, spesso gli altri che incontrano gli altri, qualcuno quasi qualcuno, nessuno e nessuno. La cosa nervosa, odorosa, non badate se sono la cosa. La rosa non bada la viola, così non so nulla, scusate. La luna macchie bianche alla terra, la terra ogni volta distesa guardando la luna all'interno. La sua luce è sopra la mia luce, con la testa mi stringe la testa. Oh, tutto mio, oh semplice sogno, il suo sogno è quasi il mio sogno. Gli occhi tuoi cantano colombe, e sono gigli dove tu respiri. Ecco di lingue, balenano farfalle, il tuo labbro porpora difesa, se vedi frutti in bel boschetto, sulla foglia sei quasi il vento, più profondo della vista che ricorda, dal nero al nero opaco della polvere, sei come l'ombra di un fico estivo, dello schiorro del profondo, più profondo. Scivola sotto il cuore, insegue il cuore, a raccontare il sogno e solo il sogno, bruciasse la gelosia, fiamma di fuoco, che l'amore è più forte dell'amore, sul corpo fuggisse, oh tutto mio, sul profumato corpo. La sua gamba è sopra la mia gamba, con la bocca mi stringe la bocca, oh tutto mio, oh semplice corpo, il suo corpo è quasi il mio corpo. Guarda che luna lassù, come bianca che luna stasera. Ascolta che terra lassù, come calma che terra stasera. Guarda che bianca la luna, come bianca stasera la luna. Ascolta che calma è la terra, come calma stasera la terra. Guarda che guarda la luna, come guarda la luna lassù. Ascolta che ascolta la terra, guarda che guarda lassù. Cos'è questo crescere all'interno? Quasi nere serene colonne, luce nel dubbio sconosciuta. La cosa non bada alla cosa, non badate se sono nervosa. La rosa e la viola odorosa, così non son nulla, scusate. Cioè perché pateracci all'apice, colore di scatto, lucente, scacco matto, con l'esile stile del vortice, fiore nero, nome nero, segnato, semplice, poi furbo della volta fior di maggio, ruvido, duro, ondulato, dai segni segnato, sirumacone, trombone, alquanto, di cosa smettere, tu vuoi soffrire, con centri circolari, una corteccia al collo, e Maddalena il battacchio dei prati, porporino, per lo più unico, una specie di maschietto, sprone cavo, il mese ottuso questo giglio d'acqua, gemello, scuotere, mi deluso, scuotere, al dubbio speranza che danzante risale, che denota l'età, che significa forza, se parli ottundi. Lo credevo antidoto, suggello, se per principio pur patteggiato già, cos'è il flusso, temilo, le sue labbra strette, il giracapo, il sempre vivo, il quasi affetto, non qui non è, la no, cioè perché, per il seguito, per te la nascita, bilico, la sua testa in bilico, è ultimo, unico, è l'unico il termine tuo, Ignazio, Gessio, albero della morte. Hermes che io spero, ascolta e corri il messaggio che ti ho detto, loquace astro vagante, simile ai sogni, simbolo quadrato. Tu solo dai molti nomi, dillo che è scappato, torna rapido al passo, che tu di notte dicendo di sperare, disperando che tu. Tu solo Hermes, che ami la natura, ti penso triste e buono, principio di realtà, uomo e donna che sei, albero e monte, amore, ruba cuore, che non sia così. Hermes, che ti voglio, accogli il delicato autunno, ti prego, tu che leggi, ti prego, accogli me, che canto e canto. Tu solo dimmelo, tu solo, che io, giovane Dio, tre volte grande. Al seguito persone seguono forte il mondo. Ora basta, amata, amata vista, ribattezzata, tolta, equazione non è amare in sogno,
e presso la corsa energica, dentro l'aperto apparve, bel fiume, giocattolo, bel riso di cascate, vittoria, o per fremiti scolpiti, lutti, anima intima segnata, avrebbero dopo quelle piante in euforia, percepito solo ricordo, luce, ora aria. Dai, dagli sulle note d'empirio, diventate il punto di prima, oltre, che riprendi di testa a girare, di terra manchi, autoritario gemma che percorse, lento e violento attento, tempo, bruciato, limite autunno, uno di loro fatti scelse, multicolta su scomparsa, saper sarà, futuro, dicea, poteva poeta nel dirsi l'incisa finir, che Dio è l'occhio, digli di non sparger fascino, stelle sembrarmi perdere, inefficacia, in maggio, forse gente, ideogramma, l'intelletto vien dopo, e cielo, così presentarsi, per avvolti e fuoco. Mi guardi? Mi guardi? Guardami. Col pennino ho bucato la nebbia. Mi fai male. Il portello mi assorda col pianto. Mi fai male. Il cristallo ha interrotto l'inferno. Mi fai male. Firmo. Brodo cresciuto dagli ossi. Il cammino mi opprime al silenzio. Ventre, in terra groviglio, mi squisci, imbratta, tempo refuso, ronco, strozzato, innanzi al portone, fruga lo sterno, bersagli, giornate, la chiave si inceppa, tesse contrasti, branchi e fagotta, dormina la nostra amarezza. Sbuccia il telefono, assurdi gli sguardi. Mi senti? Mi senti? Razza il consenso a colpi d'assemblea. Mi senti? Il pomo opprime le mani, disperde la chioma d'estate, gorgoglia di giostre il profeta. Mangia l'uomo attimi della nostra pena. La candela rispecchia il tascabile. Galletta, galletta, massiccia! Scavi vergogne raccattate, sgretolo sonno al mucchio dei doni, il silenzio è più vecchio del mare. Abbandona, fai presto, abbandona, disperdi, fai presto, disperdi! Attacca il dondolo all'acqua. Gomitola bocche, il ritorno continua a mutare nel tempo. Attento alla sintassi, ride l'affanno, spoglie di virtù, prova angustura, bavero, stanca la solitudine, più tardi piega i ginocchi, Daphne, Daphne, attenta la grazia. Tomorrow and tomorrow. Tomorrow and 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 tomorrow and tomorrow. Where? Where? Where?
nulla. Mai. Mai. Purulente e gonfie di fenicotteri dal becco adunco più lungo delle tue cicatrici. Ma quando l'alba fagocitò il tempio, l'ostetrica trovò il cantaro intarsiato, grondante di sangue, rugiada del suo grembo raschiato da mille megere, urlando Sodoma e sudando Gomorra, pedalando in discesa per salire sulla Rorida, tassando i fossili, tartassando il groppo delle nottambule, invertendo il volo, esplodendo ultramorbidi, senza scarpe punzecchiando le libere toneggianti matrone, sorseggiando al contatto tra le mammelle insistenti, puntando i fanali, opponendosi limando lucciole con le stravaccate senza rancore sul molo, rifacendo il furuncolo sul naso della bisbetica, vomitando forcelle e travasi
cospargendo i confini di detriti, pululando in soffitta. La rosa livida della tramontana puntò le cosce sul volto del corsaro, i fianchi della celeste foglia irrigidirono nei muscoli il grido terra, terra nostra, terra di sognate, volenti, ribelli. Una volta circolava per le sale d'attesa di seconda, l'orgoglio nero delle visioni circolava sulle scalinate dei musei e nei luoghi vicini all'estate. Il vino si mutò in acqua, prontamente acciuffò una frusta intresa nell'aceto e la vibrò sulla schiena dei galeotti, tanto che le pagaie ripresero quota. Pargoli perduti, ultra eleganti, spalleggiano nelle divise quelle disperate. Giro, giro tondo, fermata del trauma cranico, rendendosi conto di quanto stava succedendo, la fissata icolume urtò tre volte senza chiedere il costo di una volta cranica. Un fiume di saliva colò dagli angoli delle sue labbra ricoperte di alghe. Vi prego, non andiamo oltre, distendetemi sul lettino, pulitemi di scorie. Dal rosone entro la nave, con gli alberi corrosi fino alla cima, l'albero di trinchetto, quasi trasparenti, cennamelle sotto le dita. Abolite i porti, dobbiamo tutti affondare, capite? Dobbiamo tutti affondare per non rivederci negli specchi delle camere da letto. L'ancora era scomparsa con i fiammiferi. La corrente portava verso il centro la scatola. La demofilica, la democritica, la demopurgica, la demosburgica, la democrautica, la demomollica, la demostitica, la demogongola, la demoscandula, la demonitica, la demospecula, la demospendula, la demoatavica, la demognostica, la demopretula, la demotropica, la demopletora, la demotrofica, la demoedonica, la demopelvica, la demopubica, la demoscricchiola, la demosatura, la demoingannula, la demorfica, la demosventola, la demoarrotola, la demospettrica, la demobarica, la demovulvica, la demoelettrica, la demoafasica, la demoseica, la demotoppala, la demonarica, la demoprudica, la demopettica, la demolettica, la democredula, la demoprovvida, la demontalica, la demoberbera, la demoartritica, la demofrenica, la demolidica, la demonastica, la demovralgica, la demopers,
aspica, la demostritola, la demostenica, la demoevapora, la demoginnica, la demoventila, la demomultipla, la demopilica, la demorevoca, la demonuma, la demofagica, la demosettica, la demorroidica, la demolalica, la demoobbica, la demonellica, la demoelastica, la demolirica, la demoiranica, la demodomina, la demopuzzola, la demoepigona, la demoantropica, la demodespota, la demomatica, la demoultima, la demopisola, la demonostica, la demonadida, la demonissipida, la demosvastica, la demotremula, la demotransuda, la demorosola, la demoquerula, la demosfittica, la demosferica, la demorosica, la demotonica, la demosagoma, la demomiagola, la demofradicia, la demorronea, la demoacridica, la demosperrima, la democlinica, la demoendemica, la demoisotopa, la demosismica, la demoempatica, la demoserica, la demororida, la demoinesima, la demopiattola, la demopaupera, la demoesima, la demoisola, la demoflaccida, la demofistola, la demoenofila, la demofrigida, la demodracula, la demotrisma, la demovidima, la demobibulica, la demoenfatica, la demoesotica, la demoipegola, la demorbacea, la demoispida, la demogangola, la demonovera, la demopoccola, la demobelmica, la demoincongro, la demostenica, la demonordica, la demoguaina, la demomaina, la demoamerica, la demostipula, la demofregola, la demomenoma, la demogarula, la demoincespica, la demointrampola, la demoenerpica, la demoinvestiga, la demoaulica, la demointerpreta, la demoermetica, la demodorica, la demostipula, la demosodoma, la demostatica, la demoemargina, la demoonirica, la demoallergica, la demogravita, la democerbera, la democarnica, la demobattica, la demoepistola, la demoiogica, la demoibrida, la democarica, la demominta, la demomorfica, la demoenergica, la demolievita, la demoempirica, la demosbrodola, la demodantica, la demovagina, la demopapera, la demoderoga, la demostentola, la demostonica, la demoscettica.
forza in argomento, ancora io, da solo o in combinazione con i paesaggi, dal basso, c'è chi fa finta di niente, un po' di luce, un po' di ombra, c'è chi dice che ha da fare, passiamo oltre, tanta atmosfera. Quanto al resto, viaggi, incontri, gite, inviti, trattenimenti, feste e tutto il resto. Se proprio ne vogliono sapere di più, che si guardino allo specchio. Dappertutto questa dolcezza viziata, non c'è rimedio, questa bellezza infetta. Poi, quel che chiamano mondo, quel che chiamano amore, buttar giù. Anche se è troppo facile dire che è la fine, infatti non è la fine, fare altri nomi. Uscendo, camminando, o anche, invece di uscire, invece di camminare. Come al solito, donne, uomini, ma nessuno è restato. Completamente. Paura? Una lieve neve sul vostro orizzonte sentimentale, un po' di nervosismo e di agitazione. Abitano in grandi città, ma non è di questo che si tratta. Respirano? Che cosa ne è dell'aria? Dove li tengono chiusi? Riferirò più tardi. Alla luce degli ultimi avvenimenti, guardando dall'alto, ma il punto di vista non è questo, basta ricordare qui, se qualcuno se ne fosse dimenticato, che essi, ma chi? Perché c'è chi fa eccezione, e sospendendo la trama degli avvenimenti, non per caso che essi vanno odiati soltanto nel caso in cui non c'è di meglio da fare. Anche se non vi è nulla da descrivere, preoccupandomi soprattutto di agire su di me, io con un percorso indipendente, se ci tieni a farmi da sfondo, cerca di suggerire l'idea del transito. Appare subito bellissima, ondulata, verdeggiante, continuando a trattarsi dell'esigenza di scacciare il mondo circostante, a parte questi dettagli però, ecco così. Ora offre una stupenda vista. Dovunque io possa essere prossimamente, sorgendo nel territorio fuori posto, come se qualcuno, ho qui il mio momento di splendore. E umidi boschi, lungo i fiumi allungati, ingranditi, sottolineati, si scorgessero, posso dunque affermare, senza procedere a ulteriori descrizioni, che la storia non esclude questa ipotesi. Paesaggi. Paesaggi, personaggi, non dovrebbero entrare. Eccoli dove si nascondono, contraffatti. Fanno gesti che normalmente, che invece bisogna soffocare sul nascere. Sarà meglio respingerli subito. Prima se ne intravede genericamente il cielo e il sorriso, poi salendo il nero dei particolari. Ce ne sono tanti di paesaggi, di personaggi, e invece, immersi nel mistero più che se, non corrispondono a niente di preciso, ma con un più dolce calore mi danno quei suggerimenti quali? Altrimenti sono sempre minacciosi? Naturalmente bisogna che guardando non li veda più. Chi è rimasto con me, ora che io e te, Teseo, parlando dei sogni, della notte passata, dimentichiamo il filo che ci legava. Domani ci perderemo, domani te ne andrai per falsi miti. Troverò il Dioniso che mi darà ciò che mi ha rubato, il primo grigio eroe del 68 a Torino. Frutti degli alberi, belle realizzazioni. 1, B, 3, 2, G, 1, 4, C, 7, M, O, 6, 7, Z, 9, H, D,
5, 1, L, 3, Y, N, Q, O, N, 4, P, 6, S, 9, T, R, 8, V, V, doppio, K, 5, S, U, 3, 1, A, F, 4, L, 1, B, 3, 2, G, 1, 4, C, 7, N, O, 6, Z, 9, H, V, 5, 1, L, 3, Y, M, Q, O, N, 4, P, 6, S, 9, T, R, 8, V, V doppio, K, 5, S, U, 3, 1, A, alfa infinito. Sono tentativi, disimpegnati passatempi, impulsi frustrati, frutti di ozi mentali o fini pratici, un piacere, una dipendenza o un'arma nella lotta contro la solitudine. Non temevo per la vita, paura che mi pareva ridicola, come per misera identità apparente nei vasti drammi cosmici, nel flusso e nei gorghi dell'eterno che inghiotte ogni cosa e nulla si perde. Non temevo la pazzia, che vedevo come invenzione consolante per non vedere, non sentire e non saperne niente di quello smisurato in cui la mia navicella, miracolo, fragile equilibrio, volava. Non temo la solitudine, mia sofferta conquista. Con lei ho valicato la Cheronte. Ora temo. Nostalgia, nostalgia batterica, a temperatura malinconica, sentimentale. Turbini sentimentali della nostalgia, nostalgia grigia, annebbia, annebbia fitta, spettrale, ad accumuli temporali, a vuoti, ad atmosfera nebulosa, galattica, ad aloni lunari,
stellari allo stato gassoso, opaco, focale. Pozze d'acqua focali, pozze mentali, a stagno, a stagno lacustre, marino, a correnti lente, oceaniche, a correnti inconsce, profonde, profondità inconscia della nostalgia, profondità labirintica, a meandri restaurativi nelle caverne craniche, psichiche, individuali, febbre cranica, individuale, febbre restaurativa, a letargia encefalica, a distillazione calcarea, idrica, ad evaporazione psichica, dei rigurgiti primitivi, interni, istintivi, coni d'ombra, istintivi, coni circolari, temporali, secolari, a buchi galattici, stellari, dell'io, del superio, dell'es, pulsione nostalgica dell'es, pulsione oscura, a bacino di risparmio ideologico, a vie d'acqua sotterranee, carsiche, a conche, a pozze immobili, ibernate, a turbe utricolari della memoria vagotomica, onirica, ancestrale, nostalgia vagotomica, ancestrale, nostalgia delle origini, della terra, del tempo, del terreno arato, degli acquitrini, nostalgia primitiva. Chi comprende i simboli con le mani è l'unico uomo libero. Ho troppa polvere fra le pieghe delle dita, come nei polmoni e nella scatola di zinco che custodisco da anni fra le scarpe e l'armadio. Solo le curatrici machi violano i segreti, per questo agitano sonaglie e carezze sui violini, mentre la meraviglia investe i visitatori della mia casa, ma infastidisce chi vive ancora nella legnaia e spacca le bottiglie dentro al camino ed incespica nelle sedie o nel paravento di metallo e nelle unghie che tamburellano sul tavolo dove ho scoperto Artaud, Vision della Felicité. Condonno le impomatate che sognano di stuzzicare il dorso sui menhir, divorando muggini e continua attenzione, già sazie di rispetto e solitudine. Diventa anche questa la dimora dei ciechi, ma espressa in questo modo non lo si può credere. Così, tra frammenti di mondi e gravi, ho commissionato il mio secondo omicidio come ascoltassi da lontano un nome, più volte ripetuto, senza colpire un'armonia, ma solo l'indecisione che porta e l'aria che attraversa serpentine per giungere e spronare. Non lo conoscevo neppure, come il profumo che portava con lui. Mi sono trovato a farlo come l'ultima volta e a bere con fatica dal vaso curvo su cui lavoro, spinto dall'intuizione, mosso da un'insonnia, sorella di indifferenze, monete rotolate su capitelli, su retorica voluta, sapori, odori di un intimo, che nel suo stringersi continuo voglio sia una condanna anche per voi e per i 12 alberi disposti sulla scacchiera. Riparano gli alfieri e creano soffi di bora in quell'angolo di cuore amato dall'ibis e dai meticci che hanno l'alito pesante. I suonatori del bandoneon sono considerati pazzi perché origliano dal tetto i passaggi del sole. È solo la loro bocca che invidia i sapori, ma non li esprime. Così, con questo desiderio, si è più vecchi delle radici dell'olmo, e così la volontà ti lascia e si è sempre nell'attesa, nell'ansia di una nuova eclissi, retta. Ma ora, corre in pianto, non parlare di foglie come di erba, e neppure del mercato delle scimmie o dell'uomo che ha trasformato i piedi in barche o in termometri. Non ricordare il canto degli uccelli o il diacono che ha bussato alla porta per darti i sacramenti. Non parlare della nostra complicità nel trattenersi, nell'indugiare. L'aula è piena di tartarughe. Riflette ancora una luce che solo chi ha dimestichezza col tempo può riconoscere. Non c'è guerriero poliomelitico che non sappia usare l'ascia o la daga.
così le scorgi anche mentre si ritirano dal corpo, e così ti senti di poter essere. Oggi lo vuoi, un braccio rinsecchito dall'astuzia, riuscendo ad affondare con la pena e la tenerezza di un ragazzo. Forse la sala piena di tartarughe è ancora un regalo del secolo, come le loro uova che sono verità di un giorno e di loro occhi che aprono gli archivi in un attimo. Sanno che le femmine sono ormai gravide di faraglioni. Già la scorsa estate caddero con tonfi sordi sul pavimento, divennero possibilità all'imbrunire, quando lo scarto dei bagliori era vera ragione e poteva dare un senso alla lentezza, non un rifugio alla memoria, a noi, continuatori fra gli insuccessi e la perdita di immancabili pensieri pronunciati dall'ambiguo. Tra luci rosse, lampada spia riscaldamento, lampada spia pieno, lampada spia di linea, lavasciugatrice superautomatica, superautomatic washer dryer, rumorosità calcolata, equilibrata, installazione, collegamento idraulico, livellamento, collegamento elettrico, ok, introduzione detersivo e additivi effettuata, piedino mobile livellato, programma numero 3, tubo di scarico agganciato, tubo di alimentazione inserito, anticalcare Calfort utilizzato, prelavaggio escluso, detersivo non schiumogeno, cerniera lampo dei calzoni marron ben chiusa, bottoni delle camicie assicurati, tessuti omogenei, pulizia vaschetta accurata, colore del bucato all'uscita marron. Un uomo in piedi fermo perfettamente diritto è in equilibrio. Un uomo perfettamente verticale capovolto è in equilibrio. Un uomo che cammina su un filo teso con un'asta tra le mani è in equilibrio. Un uomo in piedi sulle spalle di un altro uomo che è in piedi sulle spalle di un altro uomo in piedi è in equilibrio. Un uomo steso con il volto a terra è in equilibrio. Un uomo steso con il volto al cielo è in equilibrio. Un uomo seduto su un ramo di un albero è in equilibrio. Un uomo in piedi su un ramo di un albero è in equilibrio. Un uomo in piedi su uno sgabello appoggiato su una sedia, appoggiato su un tavolo, appoggiato sul pavimento è in equilibrio. Un uomo in piedi su un tetto è in equilibrio. Un uomo seduto su un tetto è in equilibrio. Un uomo che pratica il surf è in equilibrio. Un uomo che pratica il windsurf è in equilibrio. Un uomo in piedi su una barca è in equilibrio. Un uomo che dorme è in equilibrio. Un uomo che lavora in cima ad una gru è in equilibrio. Un uomo che spinge una carriola è in equilibrio. Un uomo in piedi sulle spalle di un altro uomo che sta pedalando seduto sulla sella di una bicicletta senza tenere neppure una mano sul manubrio è in equilibrio. Un uomo che regge una pila di piatti è in equilibrio. Un uomo con due sacchetti della spesa, uno per mano, è in equilibrio. Che cos'è l'equilibrio? Può esistere la fotoriproduzione di un documento che non esiste? Certo, una fotocopia non può che essere uguale al documento di cui è fotocopia, altrimenti quale sarebbe la ragione del fotoriprodurre? Eppure se un soggetto firma di proprio pugno il documento originale, ma non con la biro, col pennarello sottile, oggi spesso in uso in uffici, scuole, eccetera, al posto della biro appunto, allora la fotocopia può non contenere la firma, scritta sull'originale in maniera chiara, ma non così netta da essere fotoriproducibile. Sicché il risultato, in definitiva, è la fotocopia di un documento che non esiste, perché l'originale era firmato. Di quanto descritto sono stato testimone. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando pur come quello cui vento affatica. Indi, la cima qua e là menando, quasi fosse la lingua che parlasse, gitto voce di fuori e disse: un racconto piccolo piccolo, su me che aspetto il bus numero 34 e vengo distratto dalle mie distrazioni, dallo stridore dei freni di un bus che non è il numero 34, e così mi accorgo che il bus numero 34 sta arrivando, perciò ho evitato il rischio di perderlo, sempre che nel frattempo, cioè nel tempo che il bus numero 34 impiegherà ad arrivare alla fermata dal punto in cui ora si trova, non mi sia nuovamente immerso nelle fantasie, perché in tal caso rischierei ugualmente di perdere l'autobus e di doverne poi aspettare un altro, sperando di non essere sopra pensiero anche all'arrivo di quest'altro. Un racconto piccolo piccolo, dicevo, mentre salgo sull'autobus numero 34, decido di non scriverlo più, perché ormai me ne manca la voglia. Ed ecco verso noi venir per nave un vecchio, bianco per antico pelo, gridando. Di fantasie mie estraggo una in tre righe. Se fossi l'uomo invisibile, mi divertirebbe osservare il niente uscire dal colletto abbottonato della mia camicia.